canzone mia la primavera con i suoi fiori i suoi verdi dalle varie tonalità entra in me il ronzio delle api e dei venti giocando inumidiscono i miei occhi ho scritto parole d'amore dal profondo del mio cuore e voglio cantarle alla mia donna il pensiero di tutto ciò mi inumidisce gli occhi e dal profondo esce questa canzone che è mia per te per sempre